Un demone mi inquieta e ogni giorno m'accompagna da via ghibellina alle murate e per oscuri e radi sentieri fino alla rapida sieve e ai pensosi monti della consuma e agli alberi che precipiti torrenti stillano di luce e ombre e ansie di cipressi nel volo radente del falco e trame di storie che vanno e vengono e essenze di pocastani in fiore e barlumi di vite che rare brillano e lo specchio dell'eterno in tremuli e fugaci bagliore. Anche oggi entro ed esco dalla vita ed odo storie presenti di uomini e con la mente vago a perdute illusioni e speranze che tacite riaffiorano. Si schiudono strade improvvise e più intenso si fa l'odore del tiglio e si mescola quello del gelsomino e non so più nel maggio odoroso se sono uomo o foglia o fiore o pietra o refolo di lieve vento ma ancora lungo è il giorno e fiorisce il girasole del sole che tarda a morire e sulla terra arata ogni tanto volare vedi un merlo prodigio dell'essere che a poco a poco luce si fa.